C'è una ragione per cui all'inizio degli anni 90 e in altri paesi europei, come vedremo poi anche nella relazione successiva, c'è un movimento un po' così che è avvenuto in tanti altri contesti, la necessità di trovare delle risposte diverse ai problemi della criminalità. Ma perché i governi a un certo punto, particolari governi locali, hanno, e il dibattito pubblico in generale, si è così concentrato su questi problemi della sicurezza e sulla necessità di affrontarli in un modo diverso? Voglio dire, avevamo già tutti quanti dei sistemi di giustizia penale più o meno funzionanti, abbiamo già un sistema consolidato di sanzioni, di reati e di sanzioni, esiste il carcere, esistono le misure alternative, esiste tutto un armamentario, quello classico della giustizia penale tradizionale. Perché bisognava inventarsi qualche cosa di nuovo? Perché bisognava individuare qualcosa, qualche forma di politica nuova per intervenire? Io qui individuo alcune possibili risposte, quelle che la ricerca condivide, inventano concetti diversi, ma il tema è un po' sempre quello, dare delle risposte che lo Stato nazionale non è più in grado di dare. Questo è stato un punto di partenza determinante delle politiche di sicurezza urbana. L'idea che quell'armamentario di cui parlavamo prima non bastava più. Non bastava più perché da un lato si era dimostrato almeno in parte inefficace. Le società ad alti tassi di criminalità, negli anni 70 e 80 la criminalità è aumentata in tutti i paesi occidentali, adesso sta diminuendo in tutti i paesi occidentali, come ben sapete se avete seguito appunto il dibattito sugli argomenti della criminalità, ma ci sono stati parecchi decenni, grosso modo dagli anni 70 in poi, con tempi diversi tra gli Stati Uniti, l'Europa e tra i paesi dell'Europa, in cui i tassi di criminalità, sia per la criminalità violenta che per la criminalità predatoria, tendevano a crescere, con l'unica eccezione dell'omicidio che tende a diminuire nel corso del tempo da un sacco di anni.